E io sono Giulia. Salve, il mio nome è Maria. Io sono Simone. Ciao, io sono Arianna. Io invece Naomi. Piacere. Allo bianco entrò nel bosco alla ricerca di un sentimento che tutti chiamavano amore. Prese un sentiero che portava a una cascata dove l'aria era pura come il cuore di quella fanciulla che cantava e se ne stava con... C'era una volta, in un paese non molto lontano, una classe di prima media, la mitica prima C dell'istituto comprensivo Pucciano di Bisignano. In una bella mattina, quella stessa classe assistette ad una lezione tenuta da un mago dell'ingegneria robotica. 10 di quei ragazzi si appassionarono a ciò che avevano sentito. La loro professoressa vide subito la scintilla che si era accesa nei loro occhi e le venne l'idea di fargli vivere una meravigliosa avventura alla scoperta di un mondo nuovo e divertente, la robotica. Queste dolci parole vorrei essere il raggio di sole. I nostri eroi, accompagnati dalle loro super prof, si incontrarono con gli eroi di altre due scuole e insieme decisero di provare a costruire dei bella che sera vedi. Furono giornate bellissime e indimenticabili, giocando, studiando, ricercando, sperimentando, costruirono delle bellissime macchine automatiche. Il cavaliere scese dal suo cavallo bianco. Ed ecco che un bel giorno, a scuola, arrivò una notizia inaspettata. Seppero che avrebbero partecipato ad una prova di abilità in una città lontana dal loro paesino. Sorrisi. E poi pian piano iniziò a dirlo. Queste dolci parole vorrei essere il raggio di... Fu un viaggio travagliato, coronato da fulmini e tempeste, in cui i magnifici 10 incontrarono principi e principesse, stranieri generosi, venuti da paesi lontani, mostri e macchine strabilianti. Che ogni sera vedi brillare perché così i tuoi occhi sanno che ti guardo. Furono momenti intensi ed emozionanti che i nostri eroi conserveranno sempre nei loro cuori, perché avevano combattuto lealmente, uniti sotto un'unica bandiera e difendendo una passione comune, quella della robotica. Sei sempre la più bella. Lo guardò senza dire parole e si lasciò cadere fra le sue braccia. Il cavaliere la portò con sé sul suo cavallo bianco e seguendo il vento le cantava intanto.